Vai, ripetiamo, rifacciamola. Vai. No, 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 solo la festa di sorte. Grazie. Prego. La festa di sorte. Un piccione di sorte. Auguri. Prego. La festa di sorte. E viva il bere. L'immortacci. No, questo è romano, ma va bene lo stesso. Ciao a tutti. E viva la Puglia. Viva il bere. Questo è milanese, lo sai.